Preghiera della Sera Vengo a Te, Padre Santo, al tramonto di questa giornata, per ringraziarti dei doni con cui hai accompagnato il mio lavoro, come umile collaboratore all'opera di salvezza del Figlio Tuo. Anche nel riposo, fa che io mi tenga unito a Lui per restare unito a Te, nell'osservanza della Tua parola, come Egli mi ha insegnato, e sarò nella pace. Amen. Grazie